Sono sette gli aspiranti alla presidenza della regione, oltre mille invece i candidati all'Assemblea regionale siciliana. Puntano la carica di presidente in ordine alfabetico Gaetano Armao di Azione Italia Viva, Caterina Chinnici del PD e Cento Passi, Cateno De Luca di Sicilia Vera e altre liste, Nuccio Di Paola del Movimento 5 Stelle, Eliane Esposito di Siciliani Liberi, Fabio Maggiore di Italia Sovrana e Popolare, Renato Schifani del centro-destra. Complessivamente settante i deputati da eleggere il prossimo 25 settembre in concomitanza con le consultazioni nazionali. Le urne saranno aperte nell'unica giornata di domenica, dalle 7 alle 23. La ripartizione dei seggi dell'Assemblea nell'ambito dei collegi elettorali è elaborata sulla base della popolazione residente nell'isola. 5.2904 abitanti, secondo l'ultimo censimento disponibile. Nel dettaglio 62 seggi sono così distribuiti nei collegi provinciali. 6 ad Agrigento, 3 a Caltanissetta, 13 a Catania, 2 a Enna, 8 a Messina, 16 a Palermo, 4 a Ragusa, 5 a Siracusa, 5 a Trapani. Degli 8 seggi residui, 7 andranno alla lista regionale del candidato presidente vincente, il cosiddetto listino, è uno al candidato presidente secondo classificato. Ecco i nomi dei componenti dei listini relativi ai candidati alla presidenza. Con Gaetano Armao, Giulia Licitra, Fabrizio Di Paola, Giuseppina Valenti, Calogero Cittadino, Maria Grazia Cutrera e Giovanni Bavetta. Con Caterina Chinnici, Cleo Licalzi, Antonio Peppe Calabrese, Cettina Martorana, Cesare Mattaliano, Roberta Bellia e Nicola Grassi. Con Cateno De Luca, Giulia Polizzi, Danilo Logiudice, Francesca Draia, Ismaele Lavardera, Marzia Maniscalco e Mirko Stefio. Con Nuccio Di Paola, Stefania Campo, Antonio De Luca, Iose Marano, Giovanni Di Caro, Roberta Schillaci e Giorgio Pasqua. Con Eliane Esposito, Ciro Lomonte, Anna Manso, Fonso Genchi, Angela Romano, Marco Lodico, Carmela Cappello. Con Fabio Maggiore, Calogero Pulici, Deborah Terrazza, Anna Maria Bonaventura, Alberto Lombardo, Silvia Bentivegna, Bruno Zerbi. Con Renato Schifani, Elvira Amata, Riccardo Gallo Afflitto, Marianna Caronia, Giuseppe Lombardo, Federica Marchetta e Gaetano Galbagno.